a lui i politici. Prego. Grazie Mimovita. Intanto vi saluto, mi scuso per le condizioni un po' precarie della mia voce, che vedrete che nel corso dell'oretta che staremo insieme sparirà, ma stamattina mi sono svegliato così. Ringrazio Veneto Agricoltura per l'invito e chiamo subito i nostri ospiti, che sono Giuseppe Palla, assessore del Veneto, l'assessore dell'agricoltura della Regione Veneto, Alberto Negro, direttore di Veneto Agricoltura, Franco Manzato, sottosegretario di Stato all'agricoltura, e l'onorevole Herbert Dorfmann, eurodeputato, membro della Commissione Agricoltura. Allora io, viste le provocazioni che sono emerse nella tavola rotonda moderata dall'amico Mimo, partirei subito dall'onorevole Dorfmann, perché qui pare insomma che non siamo riusciti, ci siamo un po' nascosti dietro questa scusa del bilancio, della Brexit eccetera, non siamo riusciti a dare una nuova PAC all'Unione Europea. Allora volevo chiedere all'onorevole Dorfmann se è veramente così, e poi credo che sia importante capire bene lo stato dell'arte, no? in questo momento. Non c'è stato un voto e quindi la PAC, è importante capire anche se questa proposta di PAC che è sul tavolo può essere stravolta dal futuro Parlamento europeo oppure dal futuro commissario, oppure se ci sono dei paletti fissi dai quali non ci si può muovere. Sì, innanzitutto buongiorno a tutti. Sì, sostanzialmente è così. Non è che non c'è stato voto. Noi questa settimana, lunedì e martedì, abbiamo votato in Commissione Agricoltura, avremo un altro voto prossimo lunedì, quindi di questo qui, che però non è per niente problematico, sul terzo regolamento, quello orizzontale, dove non c'è nessuna, dove non c'è nessun grave problema politico. Sulle OCM e sui piani strategici abbiamo votato in Commissione Agricoltura. Io sono sempre stato a favore di andare in aula con questa cosa, con la riforma della PAC, e qui c'era qualcuno che non voleva, anche dall'Italia, che faceva di tutto affinché non si vada in aula. Io questo comportamento non l'ho capito e non lo capisco finora, perché secondo me è stato un errore, perché il vero problema, e io do ragione al presidente di Agri che ha detto prima, questa impostazione che è un'impostazione forse più nazionale rispetto a prima, meno europea, non è che la vedo come impostazione ottimale, soprattutto anche dal punto di vista italiano, perché questo comporta anche che i piani strategici devono essere fatti, si devono mettere d'accordo le regioni, che non sarà una cosa molto facile in Italia. Però il vero problema e il vero pericolo, a mio avviso, dal punto di vista degli agricoltori non è quello. Il vero pericolo è che sia in Commissione Agricoltura ma soprattutto in aula oggi c'è sempre più gente che vuole una PAC che non è più agricola, che è ambientale e sociale e nient'altro. E se io vedo un po' le pressioni della prossima aula, dove il PP e i socialdemocratici non avranno, con grande probabilità, non avranno più una maggioranza, dove sarà la maggioranza? Quindi cosa diventa più facile nella nuova aula? Io la ritengo un po', io penso che in questa aula, in posizione attuale, c'è un voto più o meno di quello che adesso abbiamo fatto in Commissione Agricoltura, che secondo me per gli agricoltori va bene, è una proposta equilibrata, una proposta che è nei sensi dell'agricoltura attiva, di tutto quello che abbiamo detto prima. Voto più o meno così, l'avremmo portato in aula e sarebbe stato votato in aula. Nell'aula del prossimo Parlamento non ne sono tanto sicuro. Vabbè, ormai è così, questo voto che abbiamo fatto in Commissione Agricoltura non sarà, a mio avviso, buttato nel cestino.
come qualcuno spera. Il nuovo Parlamento ne prenderà atto, poi dipende dalla nuova Commissione Agricoltura come si vuole comportare, però io sono abbastanza convinto che questo voto della Commissione si porterà poi in aula. La mia preoccupazione è cosa succede in aula in quest'autunno con un Parlamento nuovo e una composizione nuova. Ma ci sono dei paletti da un punto di vista potenziale, ci sono dei paletti per i quali almeno alcune proposte non possono essere modificate, o potenzialmente si può arrivare a modificare in maniera profonda la proposta della PAC, anche nel senso che accennava lei, quello dei piani strategici, quindi questo demandare, diciamo, agli stati nazionali poi l'elaborazione di piani strategici. C'è qualcosa che blocca o potenzialmente può essere completamente stravolta? No, chiaramente si può cambiare tutto, perché c'è un accordo tra le costituzioni dell'Unione Europea, delle istituzioni, un accordo intercostituzionale che dice che da un passaggio a una legislatura all'altra tutto quello che è votato in aula viene accettato come posizione del Parlamento. E quindi un voto in plenaria non sarebbe stata facilmente, diciamo, modificabile. Questo voto qui può essere ritirato dalla nuova Commissione Agricoltura. Potrebbe esserci addirittura il ritiro da parte del Comitato di un nuovo commissario, perché avremo, con grande possibilità, avremo anche un nuovo commissario. Io, come detto, io penso che questo non succederà. Io penso che anche se ci fosse un nuovo commissario, molto probabilmente porterebbe avanti più o meno questa proposta. Io sono anche abbastanza convinto che una nuova Commissione Agricoltura non avrà grande voglia di ricominciare da zero. Quindi il problema non è lì, il problema è più in aula, però abbiamo la proposta è del giugno dell'anno scorso, e chi va in giro adesso anche per l'Italia a dire non c'era il tempo, semplicemente non è la verità, c'era tutto il tempo per farlo. E altri settori, questa tra l'altro è l'unica politica dell'Unione Europea, quindi ricerca, fondi strutturali, tutte le politiche europee, tutto è stato votato in aula. Per alcuni settori, come per esempio la ricerca, c'è addirittura il trilogo finito, quindi è diventato legge, anche lì senza accordo sulla programmazione pluriannuale. Ed è chiaro che l'accordo sul finanziamento è un limite e rimane un limite, però se si è riuscito a superare questo limite su altri settori, perché in agricoltura no? Quindi è più una cosa che qualcuno non voleva fare questa cosa, questo voto in aula, e lo ha bloccato sostanzialmente. Grazie onorevole Dorfman. Questa PAC, sottosegretario Manzato, questa PAC così come è impostata oggi, allora abbiamo capito che ci sono anche le possibilità per apportare delle variazioni, dipenderà poi dalla maggioranza che esprimeranno il voto di maggio. Questa PAC quanto piace all'Italia e quanto invece secondo l'Italia dovrebbe essere modificato? Tanto buongiorno a tutti, grazie per l'invito, grazie al direttore Negro per l'invito. Allora, innanzitutto partirei con quello che è stato detto l'ultima volta, negli ultimi interventi, cioè che una politica comunitaria comunque serve. Demandare agli stati nazionali un piano strategico vuol dire che ognuno fa, rispetto ad altri stati, fa un po' quello che vuole, e quindi si presenta poi come sistema europeo anche nel momento in cui si intervengono su trattati internazionali, non con una politica unitaria, con una grande strategia, ma ognuno con le proprie prerogative. Il primo problema che abbiamo posto era quello del budget, ovviamente, il budget finanziario, che per noi non doveva essere, non deve essere toccato, poi vediamo cosa succederà, cosa non succederà. Credo che il sistema italiano dovrebbe fare a fronte comune a livello comunitario, a livello di Unione, non possa dividersi in rivoli rispetto a quello che poi sarà il futuro. A livello governativo noi guardiamo questa proposta attendendo
sostanzialmente quello che succede, perché in questo momento c'è appunto chi dice che vorrebbe tornare indietro, chi invece dice che ormai non si può tornare indietro rispetto a quello al lavoro fatto. Se a po' di trilogo perfino su alcune tematiche come la ricerca ha già deciso, vuol dire che insomma non è così semplice tornare indietro come si vorrebbe, o comunque qualcuno vorrebbe. Noi ci stiamo ovviamente attrezzando a livello nazionale, perché sappiamo che comunque i tempi saranno più lunghi rispetto a un'approvazione normale, perché sono le europee, però questo ci consente a livello italiano di fare molti ragionamenti di natura strategica, cogliendo anche un po' quello che ho sentito nei vari interventi precedenti. Noi riteniamo che nel 2019 fino a marzo 2020 più o meno ci sia il tempo, e lo stiamo facendo, lo presenteremo subito dopo l'Italy, di costruire le strategie filiera per filiera per i prossimi 20 anni. Quindi la PAC diventa un elemento importantissimo, determinante, però non è nella temporalità, non è determinante per quello che noi riteniamo debba essere il cambiamento del sistema agroalimentare e agricolo italiano, che si deve modificare sostanzialmente. Come si deve modificare? Si deve modificare rispettando quello che è il Made in Italy italiano. Nella tecnologia, nella moda, anche l'agroalimentare è top a livello mondiale. Quantitativamente noi valiamo pochissimo, quasi zero nel mondo, quindi non possiamo competere con le commodity, neanche sul prezzo. Il professor Frascarelli questo intendeva che se noi continuiamo a pensare che l'intervento sul primo pilastro di aiuto, che comunque ci deve essere, possa essere e consegnarsi ad essere competitivi nel mondo, non sarà così, assolutamente non sarà così. Qual è il futuro che noi stiamo in qualche modo proponendo sui tavoli, che appunto inizieranno dopo il Italy e andranno avanti per un anno, è quello di riscrivere filiera per filiera la visione strategica secondo 6 pilastri fondamentali, che saranno strumenti finanziari complementari, ricerca che sarà determinante perché il sistema di qualità nostro, delle nostre produzioni, sia di altissimo livello, perché deve trovare, come si è detto prima, sul biologico ma anche sul convenzionale, un posizionamento del mercato che non guardi le nostre produzioni mondiali relativamente a una produzione classica, ma una produzione di altissima qualità, e quindi la battaglia in Italia non può essere sul costo, ma essere sul prezzo che deve essere pagato a livello mondiale per il rango che ha l'Italia, per la qualità che ha l'Italia, per i controlli che l'Italia, tutto ciò che insomma è made in Italy. Quindi strumenti finanziari, ricerca deve essere pari livello in termini di intervento finanziario. L'organizzazione di settore, prima l'ho sentito, la tipologia di organizzazione di governance che dobbiamo darci per essere competitivi nel mondo, il mercato interno, questo l'abbiamo fatto già iniziato con il provvedimento che abbiamo fatto rispetto alla vendita diretta, cioè che un'azienda agricola può vendere prodotti di tutte le altre aziende agricole italiane nella propria azienda fino a un volume non superiore al proprio volume economico, e questa sarà una rivoluzione anche in termini di rapporto e distribuzione commerciale. Mercato internazionale, esattamente quello che dicevo prima, essere presenti, non riusciamo a essere importanti come sistema Italia, non l'abbiamo mai fatto, proprio è stato detto anche prima dall'esponente di Diretti che diceva che l'individualismo è una delle forze, ha ragione. Però è evidente che dobbiamo trovare degli strumenti o dei modi di partecipare a livello mondiale, di essere aggressivi in alcuni paesi che in questo momento possono essere importanti nel nostro mercato, ma non lo possiamo fare come Stato, che non l'abbiamo mai fatto. Potremmo farlo, ma ce lo diciamo, a volte spesso non lo facciamo. Io penso invece che enti strumentali come Finmeccanica, Leonardo Attuale e ENI possono accompagnare le nostre aziende, il nostro produttore alimentare nel mondo. Poi si potrebbe parlare anche della contrattualistica. Io credo che oggi le strategie che facciamo sulle filiere, per entrare anche nel tema del mais, non debba essere più ragionato in termini di filiera mais, di seminativi, ma deve essere legata al prodotto finito. Quindi il prodotto finito che comprende anche il mais. Ecco perché la strategia, al di là dell'aiuto diretto, deve essere quella che
è una delle componenti che all'interno di una certo tipo di produzione rientra con pari diritto e quindi deve essere remunerata. Penso alla carne, penso alla pasta, penso ai biscotti. Questi sono gli elementi su cui punteremo la qualità, non rispetto alle classiche filiere, ma al prodotto finito, e quindi anche tutto il rapporto della contrattualistica che sarà importante nei prossimi anni, perché non saremo più disponibili a finanziare le filiere per categorie, ma andremo sul prodotto finito e quindi qua finisco il mio giro, e quindi sul marchio privato delle aziende, perché tutti i regimi di qualità DOP e IGP sono prerequisiti, ma nel mondo non si vende con il prerequisito, si vende con il marchio dell'azienda. Quindi noi punteremo fortissimamente sulla qualità, sui controlli, sulla certificazione, sui regimi di qualità, li potenzieremo, ma investiremo moltissimo, ma sono prerequisiti, investiremo moltissimo sulla possibilità che le nostre aziende private con il loro marchio privato stiano nel mercato mondiale. Quindi, sottosegretario, se non ho capito male, vi state preparando per un grande lavoro su filiere per proiettare, per traguardare quelli che sono gli obiettivi da qua a 20 anni e che includono quindi il rafforzamento della competitività delle imprese, aggregazione, e dove la PAC entra, diciamo, come uno strumento, ma ecco, proprio per questo credo che abbiate delle aspettative su quella che dovrà essere la prossima PAC. Mi pare capire che questa idea di fare i piani strategici nazionali non vi piace tantissimo. Effettivamente può generare proprio una competizione sulle politiche tra i paesi, l'abbiamo visto anche con la scorsa PAC, quando la Francia ha messo un sacco di soldi sulla zootecnia e ci ha messo in difficoltà. Sì, diciamo che dobbiamo, invece di conoscere la politica comunitaria in agricoltura e in base a quella poi anche fare i nostri piani, dobbiamo tenere presente il nostro piano strategico e i piani strategici degli altri competitor. Quindi capire dove stanno andando, cosa fanno nelle filiere che magari sono in competizione con noi, e loro ovviamente faranno la stessa cosa, quindi sarà un lavoro doppio, tenendo presente però che comunque il livello regionale avrà una fortissima presenza, esattamente come ce l'ha adesso, perché è una competenza regionale, è una competenza esclusiva delle regioni, e manterremo ovviamente questa strategia. Grazie. Assessore Pan, abbiamo parlato di qualità, di valore aggiunto, siamo in una terra dove, grazie a Dio, siamo riusciti ad esprimere dei grandi valori aggiunti grazie alla qualità dei prodotti, ma anche grazie all'imprenditorialità dei nostri agricoltori. Abbiamo visto che molto probabilmente ci sarà una riduzione del budget proprio sul secondo pilastro, e quindi le chiedo se questa riduzione del budget può in qualche modo inficiare poi le strategie, le politiche regionali che sono determinanti per indirizzare l'agricoltura regionale, tant'è che il Veneto, se non sbaglio, è una delle regioni più virtuose in termini di spesa sul PSR e ha una grande efficienza di spesa che riesce veramente a incidere poi sulla competitività delle imprese. Sì, grazie, anch'io tanto apporto i saluti del governatore Luca Zaia e della giunta regionale del Veneto, ringrazio l'amico naturalmente Negro, scusami, il nome non mi veniva oggi, sa la pioggia, sono contento perché sta piovendo, no? Da 2 giorni, quindi agli amici agricoltori naturalmente questo fa sicuramente piacere, perché abbiamo fatto un po' di danze in questi giorni, no? Perché questo era un grosso problema. Sì, per questa giornata, che è una giornata importante di incontro su questo tema. Io sono d'accordo con quello che ha detto l'amico Manzato, e naturalmente sono meno d'accordo con quello che ha detto invece l'amico Dorfman sull'Europa. Dopo magari diciamo anche perché. Sì, noi siamo una regione tra quelle che hanno comunque il più grande,
prodotti a origine, quindi più di 91 mi sembra, più di 350 anche prodotti d'origine eccetera, ma soprattutto abbiamo 75.000 imprese che danno al nostro Veneto 6 miliardi di prodotto lordo vendibile. Cosa dire su quello che ci prospetta? Noi abbiamo fatto un incontro proprio il mese scorso con il ministro Centinaio e il commissario Oga a Milano, tutti noi assessori all'agricoltura italiani, dicendo quello che pensavamo su questo regolamento e su questa nuova PAC. Diciamo che non eravamo molto felici che le regioni fossero esautorate da essere comunque all'interno dei piani strategici nazionali, di essere autorità di gestione per quanto riguarda soprattutto i PSR. Questo qui abbiamo subito detto tutti, il governo ci è amico in questo caso e ci conforta, ma l'idea che magari ci sia un'unica testa che pensi per tutte le regioni non ci va proprio giù. Questo è un tema difficile da tanti motivi. Uno perché da Bolzano alla Sicilia l'agricoltura cambia ogni regione, ma anche ogni provincia, perché ci sono peculiarità molto diverse e situazioni molto diverse di produzione, e quindi ma anche come organizzazione. Noi in Veneto abbiamo un'organizzazione importante che passa attraverso il nostro dipartimento. Qui c'è il dottor Contarini, mi pare nascosto in mezzo alla folla, che è l'autorità di gestione del PSR, e noi sul 1.169 milioni a disposizione abbiamo già praticamente messo a disposizione 1 miliardo, quindi siamo quasi alla fine della programmazione. Adesso non so, le altre regioni non mi sembra siano così. Abbiamo pagato e quindi siamo, a parte Bolzano che è il nostro competitor diretto, ma ci siamo anche noi i primi come pagamenti. In 45 giorni noi paghiamo le misure del PSR, ma anche quelle del primo pilastro, come tutto il resto dei pagamenti grazie alla VEPA. Quindi abbiamo un'organizzazione territoriale e federale che funziona autonoma, quindi che ci venga esautorato questo sistema a noi non ci sta bene. L'abbiamo detto a Oga, l'abbiamo detto al ministro Centinaio, Franco lo sa perché è anche fautore di questo sistema e quindi che funziona benissimo, e quindi la preoccupazione sta un po' in questo. E poi sta il budget, quello sì, perché io quando io e Franco quando ci mettiamo in ufficio a decidere quali sono i bandi, le misure eccetera eccetera, poi vediamo alla web e vediamo quante domande arrivano il doppio rispetto al budget su tutte le misure, su tutti i bandi che noi mettiamo. Quindi il Veneto, per soddisfare le domande delle nostre imprese, avrebbe bisogno del doppio esattamente il budget, non 1,1 miliardi almeno 3, giusto per dircelo. Quindi non ce li hanno mai dati, addirittura ce li riducono. Quindi immaginate, qui ci sono le categorie agricole, la propensione all'investimento delle nostre imprese. Io dico, ci sono regioni che hanno 1/3, 1/10 delle imprese agricole che ha il Veneto, che non hanno propensione all'investimento. Cioè, cosa significa? Che un'impresa domani si indebita per comprarsi questo, per fare l'ampliamento, per fare tutta la cantina, per fare quello che deve fare. Dobbiamo calibrare qui il budget, cioè se ci sono regioni, e guarda caso, dove c'è la zootecnia più forte, la viticoltura più forte, l'estensivo più forte, l'ortofrutta più forte, è lì che bisogna investire. Non bisogna investire perché senza nulla togliere agli altri, ma se ci sono regioni che corrono di più, queste regioni devono avere di più. Dove ci sono regioni che corrono meno e magari restituiscono all'Europa poi alla fine della fiera, dopo 5 anni, metà, 3/4 di finanziamenti europei, questo non ci va bene. Calibriamo queste cose, altrimenti cosa potrebbe essere? Ogni 2 anni, diciamo, quelli che non hanno speso tot devono essere distribuiti agli altri, ma ogni volta che pensiamo, io dico queste cose qua in mezzo agli altri assessori delle regioni, salva di cielo, il Veneto può portare via alla Sicilia, alla Calabria. Se non lo spendono, cosa facciamo? Lo restituiamo. Poi è giusto che l'Europa ti dice, ma come? Vi diamo 100 e spendete 30, allora vi diamo 30, no?
ma è chiaro che faranno questi discorsi, quindi la riduzione, se non siamo in grado di spendere a livello nazionale, ci ridurranno di suo, e questa è la preoccupazione, quindi bisogna ricalibrare il sistema, ricalibrare i budget e dare a chi corre di più, perché poi corrono anche gli altri, lo stesso concetto dell'autonomia che noi diciamo anche per il della resto del competizione, tempo. come le competizioni tra le imprese, Insomma, le competizioni se tra le vogliamo essere democrazie. competitivi nel sistema dobbiamo avere anche e dimostrare di essere più bravi. Chi è più bravo deve essere premiato di più. Io vorrei insistere però ancora sul concetto, quello che accennava lei, diciamo, no, dei piani strategici e quindi diciamo, dello trasferimento di competenze. Vediamo se riesco a cavare uno scoop dall'assessore. No, questo tema come può essere gestito a livello nazionale nell'interlocuzione che avete avuto col Ministero? Poi chiederemo anche a Franco Manzato, no? Come può essere gestita questa questione qui, cambiando la PAC o ci sono i margini poi per una gestione nazionale? Quelle discussioni che sono ancora aperte col Ministero penso che comunque si trovi una quadra, perché poi penso che il Ministero giustamente nel suo ruolo, il Ministro, il Sottosegretario devono dare le linee guida generali, quindi alle regioni, e questo a noi ci sta bene, no? Giusto che ci sia una strategia, come ha detto Franco, di comunque aggressione ai mercati internazionali insieme, di competizione insieme, eccetera. Però nella peculiarità regionale noi vogliamo essere liberi di decidere eventualmente le emergenze e tutto quello che decidiamo, perché se io devo investire di più sulle bietole rispetto ai seminativi, rispetto alle cantine, rispetto dove spostare, oppure le emergenze, parliamo della cimice asiatica, tutte quelle emergenze che abbiamo noi, è chiaro che magari io non ho la xylella per il momento, fortunatamente, rispetto alla Puglia. Se loro hanno la xylella hanno quell'emergenza là, io ho l'emergenza magari della bietola, dell'aiuto alla bietola o della cimice asiatica, del tempo, quello che c'è, perché in agricoltura abbiamo emergenze ogni 15 giorni, io devo essere libero di gestire velocemente questi tipi di emergenze. Anche qui il ruolo degli OCM dovrebbe essere, che noi abbiamo chiesto, perché abbiamo visto che funziona molto bene, per esempio l'OCM vino, eccetera, OCM ortofrutta, magari spostarlo anche sulle altre filiere, come diceva Frago, è assolutamente interessante. Saremo molto più liberi per gestirlo con le categorie, con le imprese e quindi con i tavoli che noi abbiamo costantemente in regione. Questo è un tema che abbiamo chiesto, di essere molto più liberi anche in questo senso, e quindi torno all'Europa dicendo all'amico Dorfman, che poi ci siamo incontrati spesso e volentieri sui lupi, però oggi non parliamo di questo tema perché altrimenti tiriamo fuori un po' di altre cose, ma purtroppo il piano di gestione rivisto non ci conforta, ma rispetto all'Europa noi vogliamo, ormai questa Europa sta concludendo il proprio mandato e manca un mese, neanche un mese e mezzo alle elezioni, per cui è chiaro che non si deciderà più nulla, io penso. Noi abbiamo comunque una rete che c'è stata tra le regioni anche europee su questo tema, con la Baviera, con le regioni comunque della Francia, con la Spagna, con la Catalunya in particolare, e l'Andalusia, i Paesi Baschi e i paesi comunque, e anche il Belgio, i paesi del Benelux. E tutti sono concordi comunque che le strategie devono essere regionali. Noi abbiamo poi anche la Costituzione che ci dice che l'agricoltura è comunque materia regionale. Noi siamo già autonomi in questo senso al 70-80%, quindi non vorrei dover anche magari poi far capire questa situazione, ma io penso che non sarà necessario. È chiaro che questo commissario, il commissario Hogan, per carità, possiamo dire che ha fatto bene, ha fatto male, ma comunque da irlandese cos'è? Lui diciamo che non è stato molto attento, secondo me, alle agricolture mediterranee, ecco. È stato molto più attento alle agricolture del nord Europa.
quelle che ricordo, tedesche e francesi in particolare, che ogni tanto ci riempiono di zucchero a basso prezzo, che ci riempiono di carne a basso prezzo, cioè che quando hanno le sovrapproduzioni ce le ficcano a noi a prezzi più bassi, mettendo in ginocchio molte filiere nostre. Ecco, questo dobbiamo ricordarci di questa Europa che ha la testa a Bruxelles e le mani e i soldi a Francoforte, quindi bisogna che siano riscritte alcune regole e siano chiare, quindi io credo che il ministro Centinaio e Franco abbiano le idee chiare in questo senso, però il nuovo commissario, non so chi sarà, all'agricoltura, spero abbia e capisca che se c'è una biodiversità e se ci sono i prodotti di origine, se sono i prodotti certificati e controllati, guardi molto più in questo caso a sud rispetto a quelli del nord, che mi pare tanta biodiversità agricola rispetto alla nostra non ce l'hanno, ecco. E qui chiudo. Grazie all'assessore. Abbiamo parlato di valore aggiunto, abbiamo parlato di innovazione, perché il valore aggiunto e la competitività passa attraverso l'innovazione. Nel primo tavolo di discussione, no, l'esempio del mais, senza l'innovazione abbiamo perso metà, circa quasi metà della superficie a mais. Quindi il ruolo dell'innovazione e del trasferimento tecnologico è fondamentale, viene riconosciuto anche da Bruxelles e dalla stessa PAC. Veneto Agricoltura è protagonista per quanto riguarda il Veneto su questa filiera dell'innovazione. Voi come Veneto Agricoltura che idea vi siete fatti della nuova PAC e quanto a vostro avviso va nella direzione proprio dell'innovazione e dell'aiutare il trasferimento tecnologico alle aziende agricole? Grazie Antonio per la domanda. Intanto una piccola premessa, ringrazio tutti gli intervenuti perché il successo che può avere una mattinata come questa è dovuta sicuramente alla qualità del pubblico come oggi, che è molto alta, e quindi grazie a tutti per gli interventi e grazie ai relatori che si sono mossi e si sono messi a disposizione di questo invito di Veneto Agricoltura, anche Antonio e il giornalista Setti che ti ha preceduto. Veneto Agricoltura ha proprio nel suo DNA l'innovazione, no? Si chiama Agenzia Veneta per l'innovazione del settore primario, quindi noi dobbiamo dedicarci in maniera specifica a questi aspetti. Noi abbiamo diversi tavoli, diversi progetti, diverse attività che stiamo facendo nell'ambito di quello che è il mandato che la Regione ci dà. Noi ricordiamo siamo un braccio operativo a disposizione della Giunta regionale su quelle che sono le direttive che la Regione intende darci. Il tema della PAC e il tema dell'innovazione. Ho sentito dire e sono pienamente d'accordo che la PAC non può essere, i finanziamenti che arrivano attraverso la PAC non potranno essere la soluzione di tutti i temi, bisogna anche avere delle politiche generali di sviluppo. Abbiamo parlato di passare da commodity a speciality, noi su questo stiamo portando avanti dei progetti, stiamo dicendo che i prodotti di qualità devono essere dei prerequisiti che valgono i marchi delle aziende e l'abbiamo detto in più di un'occasione oggi, quindi è la capacità di essere imprenditori che distingue un'azienda da un'altra, lo distingue nel mondo industriale, lo distingue nel mondo economico e lo deve fare anche nel mondo del primario. Quindi quello che noi dobbiamo fare è cercare di, nell'ambito di quelli che sono i pilastri fondamentali della sostenibilità, quindi economica, sociale ed ambientale, nell'ambito di quello capire come le attività del mondo del primario, ricordo che una parte importante del mondo del primario sono anche le foreste, noi gestiamo 16.000 ettari di territori, direttamente la gestiamo come Veneto Agricoltura, una gran parte di questi sono le foreste e anche le foreste sono una parte determinante. Se spostiamo questo incontro a Belluno vediamo che si parlerà probabilmente meno di mais e più di problemi forestali.
Quindi il nostro compito è proprio quello di gestire, di sviluppare, di creare delle sperimentazioni che possano essere di supporto all'agricoltore, all'imprenditore agricolo, all'imprenditore forestale, perché possa essere più competitivo sul mercato, e poi trasferire queste informazioni attraverso i convegni, attraverso degli opuscoli, attraverso delle manifestazioni, quelli che sono i risultati. Però non possiamo dimenticare di ascoltare, quindi la prima cosa che noi dobbiamo fare è ascoltare, quindi nelle diverse filiere, nei diversi mondi che dobbiamo toccare, dobbiamo ascoltare e capire quali possono essere le necessità. Poi ci sono dei temi che sono più ampi, per esempio alcune attività che noi stiamo facendo in uno dei nostri centri, che è Valle Vecchia. Lì stiamo sviluppando dei progetti che sono certamente trasversali sui temi anche di attualità, il tema dell'acqua per esempio, il tema della gestione dell'acqua. Oggi abbiamo visto, sta piovendo finalmente, oggi pioverà la prossima settimana e questo sicuramente darà una mano. Però la gestione dell'acqua in agricoltura è un elemento fondamentale. Noi abbiamo avuto dei finanziamenti importanti dall'Europa in questo senso. Valle Vecchia è un'isola in mezzo al mare che è completamente autosufficiente, ci sono 377 ettari di seminativi ed è completamente autosufficiente dal punto di vista dell'acqua. Noi non riceviamo dal Consorzio di Bonifica un litro di acqua, noi riusciamo a gestire l'agricoltura con dei terreni che sono ad un livello di salinità più alta rispetto agli altri, perché siamo un'isola in mezzo al mare, di fronte al mare, dietro abbiamo la laguna di Caorle, e quindi questi sono esempi trasversali di quello che è l'innovazione che Veneto Agricoltura deve portare avanti, ma non ci sono solo quelli, stiamo lavorando sull'ortofrutta, stiamo lavorando sulla viticoltura, stiamo lavorando sulle foreste, stiamo lavorando sul mondo ittico, quindi abbiamo diverse attività che stiamo portando avanti. Quel libretto, quel repertorio delle informazioni, dei progetti che Veneto Agricoltura ha sviluppato in questi ultimi anni, che prima è stato presentato da Mimmo Vita, è un vademecum di tutto quello che noi stiamo facendo. All'interno abbiamo anche gli studi economici e oggi ne abbiamo avuto un esempio, perché le analisi e i dati che avete sul quaderno che vi è stato presentato oggi sono stati fatti internamente da Veneto Agricoltura con la collaborazione di altri che hanno partecipato indubbiamente. Quindi noi dobbiamo puntare nella nostra attività, per riassumere la risposta alla domanda che hai fatto, dobbiamo puntare ad aiutare le imprese, per quello che riusciamo a fare, ad aumentare quel valore aggiunto, a creare valore sul prodotto che loro devono fare, perché la PAC o i finanziamenti che possono arrivare dalla PAC possono aiutare a risolvere alcuni problemi, ma non potranno più essere la soluzione dei problemi. Quindi Veneto Agricoltura si mette a disposizione per cercare di aiutare questo mondo, quantomeno nel Veneto. Grazie Roberto Negro, state conducendo varie sperimentazioni, so che oltre a divulgarle attraverso la stampa, le newsletter eccetera, è possibile anche venire a visitare le prove che fate nelle diverse aziende. Io stesso sono venuto parecchie volte e quindi confidiamo nel lavoro di Veneto Agricoltura, perché io credo che le frontiere dell'innovazione intese come agricoltura di precisione, smart agriculture, questa smart agriculture che significa fondere le conoscenze tecnologiche, i mezzi tecnologici con le conoscenze dell'imprenditore, per proprio ridurre i costi di produzione e ottimizzare poi anche le rese. Ecco, credo che qui ci sia un grande lavoro ancora da fare, ci siano dei margini di miglioramento, dove so che Veneto Agricoltura è impegnata in prima persona su queste tematiche, su queste sperimentazioni. Io prego. No, volevo solamente agganciarmi a quello che stavi dicendo, solo per portare un esempio, no? I finanziamenti europei che noi abbiamo ricevuto, per esempio per le attività che stiamo facendo a Valle Vecchia, che è una
delle 3 aziende agricole a seminativo di Veneto Agricoltura, ma è quella lì, diciamo, è la più sperimentale tra tutte. Teniamo presente che è stata premiata, i progetti di Veneto Agricoltura sono stati premiati negli ultimi 5 anni entro i primi 10 progetti, e Valle Vecchia è stato ed è l'unico sito in Europa dove ci sono stati 3 progetti finanziati dalla Comunità Europea sincronizzati tra di loro simultanei, quindi abbiamo siamo orgogliosi di quello che stiamo facendo. Nel caso per esempio del progetto Help Soil, quello delle diverse forme di seminativo, modalità di seminativo, noi non è che solo sperimentiamo le novità, noi abbiamo il tradizionale e sperimentiamo le novità, dopodiché andremo a raccogliere i dati per capire effettivamente fra tutte le innovazioni nello stesso terreno, negli stessi momenti, in un arco temporale sufficiente, quindi di diversi anni, quali possono essere i migliori risultati, e poi diciamo dimostrare quello che abbiamo fatto anche con l'invito a venire a visitare quali sono le attrezzature, quali sono le modalità e quali sono i risultati che noi abbiamo portato a casa. Grazie. Tornando all'onorevole Dorfman, credo che non ci sarà tempo per un ulteriore giro, quindi io voglio lanciare 2 provocazioni a Dorfman. La prima è quella del budget, perché Franco Manzato è partito con il suo intervento, ha detto la premessa è conservare il budget agricolo. D'altra parte, voglio dire, noi dobbiamo competere nel mondo, ci sono tutte le agricolture avanzate dei paesi avanzati sono tutte sostenute. Il Farm Bill, se non sbaglio, mette anche più soldi, aumenta il finanziamento all'agricoltura, mentre in Europa no, tendiamo a ridurlo. Questi 12 miliardi di euro che, se non sbaglio, ballano con il discorso Brexit porteranno a un'ulteriore riduzione del budget, oppure è già stato compreso nella riduzione che, se no, ancora una volta non sbaglio, è del 15% e per il 12% circa a carico del secondo pilastro? E questa è la prima domanda per Dorfman, e poi passiamo alla burocrazia, ma vediamo subito dopo. Io, da quando mi occupo di agricoltura, non sono mica tantissimi anni, però siamo ormai cominciano ad essere 15-16 anni, sento sempre il problema burocrazia, bisogna ridurre la burocrazia. O vediamo se la nuova PAC, così come è stata pensata, riduce la burocrazia. Prego, prima sul budget. Non mi faccia fare previsioni sulla Brexit, perché mi sembra una cosa alquanto complicata. No, io penso che, tra l'altro, io lo trovo del tutto sbagliato quello che anche il commissario Oettinger e anche Hogan vanno in giro a dire no, questa è la riduzione del budget è questione della Brexit, perché gli agricoltori il Brexit non l'hanno fatto, non sono responsabili per la Brexit, perché gli agricoltori devono pagare la Brexit. È una decisione politica su come suddividere i fondi che sono a disposizione dell'Unione Europea, e noi nella previsione, con la proposta che ha fatto il commissario Oettinger, ci sono voci dove c'è un notevole aumento di budget nonostante il Brexit, per esempio su Erasmus, sui confini esterni e così via. Quindi questa è una decisione politica dove poi gli Stati membri, sono contento che il sottosegretario Manzato si abbia espresso chiaramente oggi, come tra l'altro ha fatto anche il primo ministro Conte negli ultimi giorni, a favore di un mantenimento del budget per l'agricoltura, come lo abbiamo fatto anche noi nel nostro voto di questa settimana. Però, detto questo, io ritengo se dovessimo accettare una riduzione del 3-4%, che è la proposta che oggi è sul tavolo del commissario responsabile Oettinger, un taglio asimmetrico tra il primo e il secondo pilastro, lasciando sostanzialmente invariato il primo pilastro e tagliando il 15% del secondo pilastro, mi sembra un errore, proprio per quello che abbiamo detto qui e per quello che abbiamo detto anche prima. Perché cosa succede? Tutte queste sfide dei quali stiamo giustamente parlando oggi, quindi un'agricoltura che guarda più alle filiere,
manimaniere, che guarda più ai prodotti di alta qualità, un'agricoltura che investe sull'innovazione, sull'agricoltura di precisione, sulla tecnologia, che sarà la grande sfida del prossimo decennio, perché avremo un'agricoltura molto più tecnologica, che utilizzerà dati, andrà verso l'intelligenza artificiale. Queste cose ci saranno anche in agricoltura. Come li vogliamo fare? Con un pagamento disaccoppiato nel primo pilastro che va nella stessa maniera all'azienda super tecnologica come va all'azienda che sostanzialmente non fa niente, e ce ne sono anche quelli in giro per l'Europa, o lo vogliamo fare con un secondo pilastro dove le regioni hanno un potere specifico per poter decidere quello che vogliono fare sul territorio, che va bene per il territorio. E quello secondo me è il grande errore di questa proposta, e questa, sono d'accordo con il sottosegretario, è lì che c'è il problema tra agricolture di larga estensione del nord Europa e l'agricoltura mediterranea. Lì che si fa la vera differenza, perché se facciamo così, chi sono i winner? Chi vince? Vince che aziende di centinaia o migliaia di ettari, per i quali il primo pilastro va benissimo, però non vince chi vuole innovare, chi vuole fare qualcosa di nuovo, chi vuole investire. No, non vince quello. E qui chiedo veramente anche al governo italiano che si impegnino affinché questo non succeda. Una frase su quello che ha detto prima l'assessore Pan sui piani strategici. Io provengo da una regione che è una provincia autonoma che non è tanto, filo nazionale, così. Quindi noi abbiamo sempre lottato per la competenza regionale, io sono d'accordissimo. Diciamo che difende l'autonomia. Sì. Tra l'altro anche contenta se l'autonomia, tra l'altro anche d'accordissima se il concetto di autonomia va anche a altre regioni. Ma io stesso ho inserito insieme con altri colleghi in questi piani strategici, ovunque potevamo nel voto di questa settimana, il ruolo delle regioni, perché secondo me è fondamentale. Io proprio questo passaggio di fondi che giustamente è detto da una regione all'altra, questa è forse l'unica possibilità, l'unico vantaggio che potrebbe derivare dai piani strategici, perché all'interno di un piano strategico nazionale i fondi da una regione all'altra possono andare in condizione che poi qualche regione d'Italia forse preferisce ridare i soldi a Bruxelles piuttosto di darli a Veneto, a Bolzano, ma questo non lo so, lo vedremo in futuro. Però sicuramente non siamo stati noi in Parlamento a sostenere a spalla tratta l'idea di una rinazionalizzazione della PAC, che a mio avviso sarebbe un errore, soprattutto quando parliamo di gestione di mercati. Sulla burocrazia, io non so. La nuova PAC prevede, no, che la Commissione, se non vado errato, controlli, faccia un monitoraggio annuale su quelli che sono i raggiungimenti degli obiettivi fissati dallo Stato nazionale con la strategia stessa, che non mi pare una roba molto agevole. Dobbiamo stare molto attenti secondo me in questo momento, perché di per sé, e l'ho detto anch'io, ho fatto un report, sono stato rapporteur l'anno scorso per un rapporto politico in Parlamento sul futuro della PAC. Anche lì ho detto, se questa nuova struttura, questa nuova suddivisione di compiti, che sostanzialmente questi piani strategici non sono altro che una nuova suddivisione di compiti tra l'Unione Europea, gli Stati e le regioni. Se questo sistema aiuta, ad avere una sussidiarietà più marcata e anche più chiara, dove lo Stato sa cosa sono i suoi compiti, l'Unione Europea sa cosa sono i suoi compiti e le regioni sanno cosa sono i loro compiti, ben venga. Però dobbiamo stare attenti che non creiamo un nuovo sistema, un nuovo livello di programmazione, perché sostanzialmente il piano strategico è un nuovo livello di programmazione, dove alla fine poi tutti cominciano di nuovo a avere il suo, mettere le mani dappertutto. Cioè, per spiegarmi, se l'idea è quella di questa proposta di noi, l'Unione Europea mette gli obiettivi, controlla se lo Stato membro raggiunge l'obiettivo, allora
l'Unione Europea si deve limitare a questo. Cioè la Corte dei Conti europea non deve più andare sull'azienda a controllare se tutto va bene o meno. Diventa compito della regione o dello Stato, decide poi lo Stato chi lo fa. Però se noi non riusciamo ad avere questa suddivisione chiara, soprattutto tra Corte dei Conti, perché è lì che si crea anche il problema, allora creiamo un ulteriore livello di burocrazia. Secondo me questa proposta di per sé l'idea non è male, però dobbiamo stare attenti che ognuno poi rispetta veramente il suo ruolo e non va di nuovo a mettersi a controllare gli altri, perché sennò continuiamo in questo sistema che è diventato veramente un massacro non solo per gli agricoltori ma soprattutto anche per le amministrazioni regionali che devono gestire la situazione. L'abbiamo visto in questa programmazione, ci abbiamo messo sostanzialmente 2 anni per partire, ma non perché le regioni non sono riuscite a partire, perché la mole burocratica è diventata talmente grande che non sono riusciti a partire, quindi dobbiamo diventare più veloci, e più veloci si diventi solo se meno burocratici. Grazie Dorfman. Sullo stesso tema anche per Franco Manzato, noi abbiamo avuto una PAC pesante dal punto di vista della gestione burocratica, il greening e non solo. Bisogna dire che la PAC era pesante, poi anche a livello nazionale ci abbiamo messo del nostro, qualche complicazione inventata direttamente da noi, e l'esperienza è stata abbastanza negativa, nel senso dei ritardi nell'erogazione dei contributi, anomalie del sistema di Agea che blocca poi l'erogazione dei contributi, per non parlare della gestione del rischio che si è sbloccata proprio adesso, ma abbiamo pagato adesso il 2015, quindi ecco, allora come si sta preparando il Ministero a gestire questi 2 anni che molto probabilmente rimarranno, no, con questa PAC, con le regole nuove ma con il budget vecchio, e come sta preparando quindi a gestire il Ministero questa transizione e quali iniziative state pensando per efficientare questa macchina che ha dimostrato qualche debolezza? Sì, una parola sola, ovviamente riformeremo Agea, questo mi pare abbastanza evidente. Noi siamo d'accordo, questo l'ho difeso anche a livello comunitario, a livello di commissione, che invece si mantengano gli organismi pagatori regionali, perché alcuni si sono dimostrati molto efficienti, il Veneto ovviamente in primis, e quindi vorremmo portare questo tipo di esperienza al resto d'Italia. Dirò che anche un grosso problema lo abbiamo non tanto perché ripeto, Agea sarà toccata da una riforma, però io ho visto, purtroppo dovrei dire, non una grande capacità nella gestione dei piani rurali di alcune regioni, che hanno comportato difficoltà burocratiche importantissime, quasi impossibili da superare per gli imprenditori agricoli, tanto che una ipotesi che stavamo anche con grande difficoltà, anche normativa ovviamente, l'intervento diretto dello Stato per risolvere alcuni problemi. L'intervento diretto in fase di progettazione del PSR, proprio adesso in quei PSR che sappiamo che ci sono dei PSR completamente inchiodati. Appunto, in tutti i sensi, sia nella costruzione anche dei bandi, sia nei controlli, però ripeto, è normativamente molto difficile, stiamo pensando quasi a un accompagnamento, o trasferendo esperienze già presenti sul Veneto per altre realtà, piuttosto che invece proprio un accompagnamento direttamente da parte dei funzionari dello Stato. Altre soluzioni secondo me sono da tenere presente rispetto agli stessi organismi pagatori che in alcuni casi potrebbero essere sovraregionali. Penso a alcune aree del centro Italia, e poi invece strategiche, ma l'assessore Pan sa benissimo quello che sta facendo con il Friuli Venezia Giulia, perché molto spesso le nostre aziende, anzi spessissimo le nostre aziende sono a cavallo tra una regione e un'altra, che hanno magari regolamenti diversi, hanno modi di affrontare e anche bandi sulle misure del piano rurale diverse, per cui in qualche modo pian piano si troverà un equilibrio rispetto anche a una strategia di territorio che
non è solo legato ad una regione, ma magari a una macro regione che va in un senso di più equilibrio anche nella gestione del territorio. Insomma, io credo che si vada esattamente verso questo tipo di prospettiva. Sulle foreste solo un flash per il lavoro che sta facendo il Veneto, ovviamente rispetto a quello che è successo. Noi siamo intervenuti, abbiamo ereditato dal governo precedente la legge sulle foreste, è una ottima legge, quindi andremo in continuità rispetto a quello che ha fatto il governo precedente. Stiamo pensando di intervenire adesso, visto che dà questa possibilità di dinamica nella gestione delle stesse, di poter intervenire adesso a breve, spero, nella fiscalità del comparto, diciamo, nel comparto legno. Quindi chiunque, penso alle segherie, aziende boschive, tutti quelli che sono nel comparto forestale, nella filiera, ovviamente o sopra i 600 metri o comunque nelle aree, diciamo, svantaggiate, però dare la possibilità alle nostre aziende di investire su di esse e in qualche modo essere competitive, non facendo, secondo me, una concorrenza agli austriaci, ma trovando una nostra dimensione italiana rispetto alla qualità della lavorazione, rispetto ai prodotti che possiamo fare su questo comparto. È un formato, io penso che la defiscalizzazione sia anche una forma importante di sburocratizzazione. Certo, sicuramente tutti gli adempimenti che bisogna fare per pagare le tasse oggi e con una seconda tassa. Quindi per capire che avere più potere a Roma in qualche modo può aiutare il superamento di queste differenze che ci sono state tra PSR e di regioni confinanti, ma non solo di regioni confinanti, ma di sistemi agricoli identici o molto simili che subiscono trattamenti talvolta molto, molto diversi. Questo è sicuramente un coordinamento, però su una cosa che sicuramente proporremo, e qui ci vuole tutta la forza anche delle regioni, capire se sono disponibili a fare un ragionamento di livello nazionale in questo senso. Io credo che ci siano degli interventi strutturali che devono essere affrontati. Penso per esempio a tutto il tema del rinnovo del parco attrezzi, parco macchine, probabilmente quelli che non rientrano nel piano di sviluppo rurale. Penso alle infrastrutture digitali sulle zone rurali. Ecco, credo che se con le regioni riuscissimo a costruire qualcosa di strutturale per il sistema italiano, si possa ragionare anche come sistema italiano. Questo però ovviamente dovremo parlarne con loro. Penso anche ovviamente alla ricerca, penso alla ricerca aerospaziale, abbiamo parlato con Leonardo, che sarà il futuro, perché non sarà solamente un controllo del territorio, ma anche il controllo e la composizione chimica del territorio. Si va esattamente in questa direzione. Abbiamo fatto un incontro con Leonardo una ventina di giorni fa, ma ovviamente con altri centri di ricerca su questo settore. Poi c'è il trasferimento tecnologico e la ricerca di base, che sono, come dicevo prima, gli elementi importanti su cui puntare. Però un ragionamento, secondo me, su alcune tematiche, quindi anche finanziarie, importanti di struttura a livello nazionale, con le regioni magari qualche proposta la faremo, poi sarà anche, essendo competenza loro, confrontarsi con il governo. Quindi un PSN un po' più rafforzato rispetto a quello che abbiamo oggi, che prevede la gestione del rischio e poco altro. Io avrei un'altra, spero che una domanda flash, sempre per la una domanda flash sempre per Franco Manzato. Prima lei ha parlato di filiere, state avendo questo approccio per filiere. Come riuscite a gestire le esigenze e gli interessi delle grandi aziende agricole e delle aziende un po' più piccoline all'interno di un ragionamento di filiera? Perché d'altra parte anche la nuova PAC prevede degli strumenti che poi vanno a vantaggio proprio delle aziende un po' più piccole, con la redistribuzione dei fondi, del capping, eccetera. Allora, io sono in linea con quanto è stato detto da Giustiniani. Le aziende piccole e grandi stanno nel mercato, che siano piccole che siano grandi. La cosa che noi vorremmo evitare è quello che è successo sul latte ovino, per esempio. Quelli sono finanziamenti
con vecchie norme, con vecchie possibilità che intervengono su un elemento, su tutta la filiera come categoria, ma che non risolve il problema. Interveniamo perché c'è una necessità di sopravvivenza. In verità noi stiamo intervenendo sulle filiere sapendo che il capo filiera non è, come dicevo prima, il mais, ma sarà carne, olio, vino, pasta. Queste sono le filiere. All'interno di questo comparto carne c'è il mais, nel comparto pasta c'è questo tipo di... E quindi punteremo sulla contrattazione unica, significa che tizio, nome, cognome, non categoria, l'imprenditore che ha quel marchio fa un unico contratto con il trasformatore e nello stesso contratto con il produttore, nello stesso contratto. Quindi sarà un rischio di impresa che noi finanziamo, non la categoria, il rischio di impresa, e quell'impresa che contiene gli elementi, i soggetti della filiera con un contratto unico avranno uno stesso capacità, possibilità di intervenire sui mercati con lo stesso rischio di impresa. Quindi investiamo sui marchi privati, sulle aziende private. Come? Non si sa, perché modificare le norme o come intervenire con le norme esistenti è complesso, però secondo noi la competitività andrà esattamente in quella direzione, perché sono questi marchi, queste industrie piccole e grandi che sfondano i mercati. E avete quindi anche un budget in mente per finanziare poi tutta questa innovazione sulle filiere? Abbiamo ovviamente, vogliamo discuterne anche con le regioni, vogliamo discuterne con ovviamente col bilancio dello Stato, con la razionalizzazione che stiamo facendo anche nel comparto agricolo rispetto a queste risorse che dobbiamo mettere a disposizione, ma è più, secondo me, un passaggio culturale, non è solamente un passaggio normativo, è un passaggio culturale. Sapere che societario non è questo il futuro delle nostre produzioni, anche nel rapporto all'interno della filiera, ma sarà nella contrattazione unica e nel rischio di impresa di tutti i componenti della filiera, con nome e cognome di chi sarà il capofila che andrà nei mercati internazionali o nei mercati italiani a vendere il prodotto. Grazie. Abbiamo parlato di innovazione, di smart agriculture, ecco, perché come dicevano, io credo che per arrivare lì, oltre alla tecnologia, bisogna aiutare anche, aumentare il patrimonio di conoscenze proprio individuali, no? Delle risorse, dei capitali, quindi migliorare il capitale umano. Ecco, sarà uno dei driver, visto che voi siete già ormai addirittura d'arrivo, state pensando già al prossimo PSR, sarà uno dei driver proprio la smart agriculture, e come pensate, come progetto della Regione Veneto, di andare in questa direzione? Noi già abbiamo aperto una conferenza regionale appunto in questo senso, che i miei tecnici mi ricordano che poi proprio qui il 7 giugno presso l'Aula Magna dell'Università di Legnaro faremo l'incontro finale appunto per tirare le somme di quelle che sono le osservazioni che noi abbiamo chiesto sia via internet, via Facebook, i nuovi social, ma anche alle categorie, agli agricoltori e ai cittadini, di dire la propria su quello che è appunto il futuro dell'agricoltura del Veneto, quale potrebbe essere comunque l'agricoltura che noi pensiamo sia sviluppata da qui al 2030, perché noi ci siamo posti l'obiettivo non più quinquennale ma decennale, perché poi queste programmazioni, al di là di chi poi le avrà in futuro, noi abbiamo adesso comunque in mano la palla, quindi dobbiamo determinare, però da soli non si va da nessuna parte, ma insieme con gli addetti ai lavori, quello che sarà appunto il futuro della nostra agricoltura veneta. Io penso che, come si è detto oggi qui, sono d'accordo con il discorso dello sviluppo delle filiere, dell'integrazione delle filiere con la grande distribuzione, ma con la grande imprenditoria veneta, perché ricordo noi abbiamo un agroalimentare importante in alcune province, in particolare quella di Verona, di Padova, di Venezia, ma in tutto il Veneto importantissima, dove abbiamo aziende che naturalmente hanno centinaia, anche migliaia di dipendenti che esportano in tutto il mondo prodotti
che hanno dei marchi veneti, che hanno dei marchi nazionali, però magari sulle materie prime dobbiamo capire se queste materie prime sono tutte venete o vengono da altre parti, per cui io penso di aver capito dove Franco vuole arrivare, che è quello, ok, le filiere, i grandi imprenditori, i trasformatori fanno i loro prodotti, però ai nostri agricoltori chi produce qui deve essere dato una quid in più rispetto a quel mais che magari arriva dall'Ungheria o da quelle mele che arrivano dalla Polonia, per cui bisogna che ci capiamo qui. Se è quello l'obiettivo io sono d'accordo, perché allora puntiamo ai nostri prodotti certificati, ai nostri prodotti che sappiamo dove vengono coltivati, un giusto prezzo, che significa comunque dare un reddito in più ai nostri agricoltori, allora sì che il sistema funziona. Se invece premiamo anche il problema degli altri, non è proprio così che ci piace, ecco, non possiamo mettere le barriere ai confini, abbiamo provato i dazi, i controlli vengono fatti perché sono state mandate a casa anche qualche chiatta di frumento che arriva da qualche parte del mondo, ma noi l'obiettivo è dare il reddito ai nostri agricoltori. Detto questo, l'innovazione, tutte le tecnologie, noi abbiamo sicuramente le reti tecnologiche, noi abbiamo investito 49 milioni in Veneto su questo, ma che siano implementate a livello nazionale è essenziale. Ormai l'agricoltore non può più essere solo quello che va nei campi col trattore e poi è finito a casa, deve comunque avere qualcuno, un giovane. Noi abbiamo messi tantissimi all'interno della nostra agricoltura con i bandi appunto sui giovani, devono essere anche imprenditori e quindi devono gestirsi le banche, i crediti, le burocrazie, cioè un'impresa vuole tutto questo, quindi dobbiamo essere collegati col mondo, quindi noi dobbiamo dare a loro le strutture, dare loro la formazione e la capacità, tutti insieme, perché anche il ruolo delle categorie agricole è importantissimo, io l'ho sempre detto in questo tema, quindi la formazione degli imprenditori, la formazione dei giovani e il trasferimento delle conoscenze tecnologiche che vengono sperimentate da Veneto Agricoltura, ma anche dall'università, deve essere trasmesso immediatamente alle nostre imprese. Quindi uno sforzo comune sulla formazione che credo sia assolutamente strategico, girando l'Italia, venendo conto che in alcune aree l'economia non va proprio per un deficit di formazione degli imprenditori. È chiaro, perché poi l'imprenditore agricolo deve, magari in qualche parte, ma anche noi ce ne sono qualcuno, abbiamo sempre fatto così, va bene così, ma aver sempre fatto così e va bene così non funziona più, devi comunque sfidarti rispetto alle nuove tecnologie, alla meccanizzazione, ai prodotti, all'innovazione anche genetica del seme, cioè dobbiamo essere a conoscenza di tante cose. Essere imprenditore agricolo non è solo essere in ufficio tutto il giorno un imprenditore normale della meccanica o di altre imprese, un commerciante, bisogna essere chimico, meccanico, burocrate, commercialista di se stesso, quindi bisogna, forse la grande difficoltà dell'impresa agricola è avere a 360 gradi tutto quello che fanno anche gli altri, quindi bisogna studiare sempre di più. Uno sforzo coordinato anche su un convento agricoltura che ha un ramo proprio dedicato alla formazione, giusto Alberto? Sì, sicuramente all'interno della nostra organizzazione c'è un gruppo di lavoro che è presieduto da Stefano Barbieri, dal dottor Barbieri, che è proprio dedicato, tra le altre cose, alla formazione, quindi facciamo formazione a tutti i livelli. Adesso c'è una nuova sfida che la Regione ci chiede di portare avanti, che è quello della formazione dei formatori. Stiamo trattando i tempi perché ci sono tante attività che devono essere fatte, ma farle in 90 giorni è un tempo che vogliamo poter discutere, però abbiamo le competenze, abbiamo le capacità, abbiamo l'esperienza per essere a disposizione. Sì, la formazione è assolutamente determinante, lo stiamo vedendo oggi anche nel nostro interno. Noi gestiamo i 600 forestali che fanno le attività in foresta. Noi oggi
lunedì della prossima settimana partiamo con una formazione interna dei nostri operai, dei nostri 600 operai, per come deve essere trattata la pianta schiantata. Sappiamo tutti che è una pianta in una situazione di tensione particolare, però prima di andare a tagliare una pianta in bosco bisogna essere formati, quindi questa è una cosa che vediamo al nostro interno, ma poi la dobbiamo vedere nell'ambito regionale con le indicazioni e le istruzioni che la Regione Veneto ci dà. Estendendo le imprese forestali, le imprese boschive. Poi anche sì. Allora a questo punto io lascio un po' di spazio alle domande dal pubblico, se ci sono, direi molto rapidamente, con i tempi comunque siamo svizzeri. C'è qualche domanda? Allora, mi avvicino io. Sono Lorenzo Dalla Costa e l'anno scorso, a febbraio del 2018, sono stato folgorato sulla via di Damasco a un convegno organizzato dal Riformatore Agrario sull'agricoltura biologica, e quindi mi sto convertendo. Però purtroppo per il Riformatore Agrario ho scritto 2 lettere, una volta alla redazione e una volta al direttore, una volta ho coinvolto anche il dottor Andreotti e il convegno, perché le domande avevo messo come lei. No, volevo chiedere, sarebbe possibile, con la domanda è questa, al di là dei problemi che non voglio fare, sull'agricoltura biologica, no? Si vive molto di filosofia eco, socio, psico, che a me proprio come agricoltore non va. Quello che manca sono conoscenze tecniche nel settore, nel caso mio, dei seminativi, perché noi siamo in balia di venditori che ti propongono micro elementi dai cosi miracolistici, ma dopo dobbiamo fare anche i conti con d'accordo. Quello che manca secondo me è questo. Chiarissimo, ed è la giustificazione per cui noi non siamo riusciti a rispondere in maniera adeguata alle sue istanze, perché manca un po' di sperimentazione, di ricerca, eccetera. Adesso qui la domanda direi che sicuramente sì. Sui seminativi in generale, comunque biologico, dovrà prendere in considerazione quello che è il biologico, è la punta di diamante, una delle punte di diamante dell'agricoltura, dell'agroalimentare italiano. Ha bisogno costantemente, come dicevo prima, se noi vogliamo essere made in Italy e il nostro agroalimentare è top e vuole essere top nel mondo, deve avere la ricerca a fianco dello stesso livello qualitativo e della stessa intensità anche finanziaria. Quindi la ricerca sarà sempre costante anche nel biologico. Non dobbiamo né demonizzare il biologico né demonizzare il convenzionale. Lo dico perché c'è stata la polemica che avete letto sui giornali tante volte, i 300 che hanno firmato contro, ma tutto nasce perché c'è stato un momento in cui in un convegno del biologico un sottotitolo molto negativo sul convenzionale, diceva quanto rovina il convenzionale, è stato la fiamma che ha incendiato poi tutta la polemica. Io credo che c'è un passaggio fondamentale, fatto salvo che la ricerca, come ho detto prima, sarà determinante sul biologico così come anche sul convenzionale, ma c'è un passaggio culturale che ormai è già superato. Il confronto e lo scontro tra convenzionale e biologico era una cosa o comunque una visione, tra virgolette, ambientalista, è un atteggiamento di 20 anni fa, 30 anni fa. Oggi il consumatore ha superato questo tipo di contrasto. Il biologico è un metodo di produzione che aumenta a doppia cifra ogni anno, vuol dire che il consumatore compra quello, vuole quello. La realtà italiana è quella che io vorrei, ovviamente deve essere condivisa, è che anche il biologico, esattamente come l'agroalimentare prodotto con metodo convenzionale, deve essere il top nel controllo, il top nella ricerca e tutto quello che in qualche modo va a toccare le eccellenze e il posizionamento del mercato, quindi anche il rango italiano, deve essere legato alla capacità del nostro prodotto di essere sostenuto anche da una ricerca forte. Però il biologico è esattamente come il convenzionale una delle punte di diamante del nostro agroalimentare.
Grazie. Assessore biologico, io Sono d'accordo con quello che ha detto Franco, perché poi anche da noi la propensione al consumo dei prodotti biologici è sempre in aumento, quindi c'è questa propensione comunque delle massaie, comunque in genere della popolazione, si è passato il concetto che i cibi meno trattati, i prodotti non trattati sono quelli che fanno meglio alla salute, quindi io penso che tutti gli imprenditori agricoli si stanno spostando pian piano verso e vorrebbero arrivare ad comunque avere prodotti sempre con meno uso di pesticidi, sostanze chimiche eccetera. È chiaro che non è semplice, perché si sta passando ormai da un'agricoltura tante volte convenzionale come la diciamo noi, a quella integrata, che significa che comunque l'uso della meccanizzazione, l'uso meno di prodotti, le siepi, il rispetto ambientale, e poi c'è la parte della biologica, quindi c'è uno spostamento continuo, quindi la ricerca che facciamo noi, ma anche questi incontri servono, le ricerche verso l'agricoltura, le università eccetera spingono per trovare delle soluzioni. Non è semplice a volte, perché poi quando andiamo in campagna e lo proviamo sulla nostra pelle non è semplice. Immagino che gli imprenditori agricoli però se si trovano delle soluzioni, se si trovano degli accorgimenti, ma anche la capacità propria di gestire le coltivazioni, io penso che si avrà un grande successo. Bisogna che poi ci siano i marchi che determinano quello che è il vero biologico rispetto a quello che noi importiamo magari da altre parti, quindi i controlli devono essere, sono stati fatti, sono stati pescati parecchi che magari soprattutto prodotti che arrivavano da altre nazioni, qui non faccio nomi, ma che di biologico magari avevano poco, quindi i controlli noi li facciamo, vengono fatti bene, però il futuro ormai la strada è tracciata. È un percorso che va accompagnato proprio con la conoscenza, l'innovazione e naturalmente poi la ricerca. Grazie. Si è detto non demonizziamo né l'uno né l'altro e sono perfettamente d'accordo. Volevo solamente dire, ci sono anche dei passaggi intermedi tra l'agricoltura tradizionale, nel seminativo in particolare, e il biologico, che è per esempio la gestione della lotta integrata, un termine che non si usa molto ma è un'attenzione sicuramente molto forte. Veneto Agricoltura fa gestione di lotta integrata nei seminativi. Noi per esempio non utilizziamo più la materia prima, il seme conciato, quindi da noi il problema di seminare semi conciati con i neonicotinoidi non è più applicato da anni. Abbiamo una rete di comunicazione a livello regionale che emette su necessità, quindi può essere tutti i giorni come 3 volte alla settimana, il bollettino delle colture erbacee. Per esempio noi abbiamo diversi punti nella regione Veneto dove andiamo a verificare l'arrivo di situazioni che possono essere critiche per le produzioni, e noi emettiamo il bollettino dove suggeriamo quali sono le aree, le zone geografiche della regione Veneto dove conviene in questo momento fare trattamento, perché stanno arrivando delle situazioni che possono contaminare le colture. Mi aggancio per informare per esempio che sappiamo tutti quali siano le difficoltà che oggi la regione Friuli sta affrontando sul tema delle api, no? Quindi la conseguenza dell'uso di neonicotinoidi con la moria delle api. La regione Friuli ha chiesto formalmente a Veneto Agricoltura di potersi agganciare al nostro bollettino delle colture erbacee, perché è una cultura che solo noi nel Veneto abbiamo nella gestione della lotta integrata, non ce l'ha nessun altro, e quindi agganciarsi a noi per poter diffondere anche nella regione Friuli questo concetto della
interveniamo sempre e solo quando è necessario, se no facciamo a meno di fare trattamenti. Questi sono dei concetti che non sono né tradizionale né biologico, però aiutano da un punto di vista della cultura e della mentalità ad avvicinarsi ad un modo completamente diverso di fare agricoltura. Giuliano Marchesin, veloce. Direi ultima domanda e poi... Sì, più che una domanda è una promozione che voglio fare, perché ho sentito parlare prima di OCM carne, anzi di OCM in generale, e l'OCM carne non è una. Noi venerdì prossimo, venerdì 12, facciamo un convegno al Gran Plaza dove parleremo anche con l'onorevole Mazzato di OCM carne e del ruolo delle organizzazioni produttori. Infine uno stimolo, riflessione e richiamo a Veneto Agricoltura, che dedichi anche un po' di attenzione al settore della zootecnia bovina da carne, perché vedo l'agricoltura veneta alle sfide europee e la zootecnia da carne in Veneto rappresenta la produzione a livello nazionale come prima regione d'Italia, quindi ecco, se ogni tanto vi ricordate anche dei nostri allevatori del nostro settore, vi siamo grati. Grazie Giuliano Marchesin. Sì, buongiorno a tutti, mi permetto di dare uno stimolo e sarò brevissimo anche per non impegnare troppo tempo, insomma. Però mi domandavo, visto che sono state fatte riflessioni anche nell'arco dei prossimi 20 anni, la prossima PAC per quanto riguarda la problematica del ricambio generazionale, come la collochiamo, considerando le diminuzioni del secondo pilastro che sono state dette, e diciamo collegato a questo, purtroppo la politica ogni tanto si trova a trovare a fare delle iniziative anche magari non così come dire benevole per tutti rispetto alla questione dei titoli storici, come abbiamo intenzione di affrontarli, considerando appunto la riduzione anche del salvadanaio, insomma dei contributi a favore degli agricoltori. Grazie. Allora direi una prima parte sul passaggio generazionale all'assessore, poi... Velocemente, perché noi sulla misura sui giovani abbiamo investito moltissimo e soprattutto a 6.1 siamo quelli che forse hanno integrato più giovani a livello nazionale. Adesso più di 2.200 nuove imprese, adesso vedremo l'ultimo bando sui giovani qui, perché alla fine penso che avremo accontentati tutti quelli che volevano fare appunto il primo insediamento, così come lo chiamiamo. Però per il futuro sicuramente anche io penso sia strategico questo, perché vista anche l'età spesso e volentieri che tanti imprenditori agricoli hanno, che ci sia il rinnovo nazionale è importante, quindi anche se ci ridurranno, io spero di no, il budget, comunque su questo noi applicheremo quello che deve essere applicato. È chiaro che non si può pensare a un futuro senza i giovani, mai in nessun comparto economico, quindi in agricoltura in particolare. Io ero proprio qui a Padova, al Duca degli Abruzzi, che abbiamo fatto una bella iniziativa sulla sicurezza dell'agricoltura, giusto per farci un attimo di pubblicità anche noi, insieme all'ULS abbiamo messo 1,5 milioni appunto per formare i giovani, però anche i 3.600 imprenditori agricoli della provincia per la sicurezza nel lavoro, quindi noi andiamo avanti su questa strada e per noi i giovani sono essenziali. Ecco, questo tema del possibile superamento dei titoli storici, che è una delle opzioni che la PAC lascia poi aperta per gli Stati membri. Sì, 3 flash sull'OCM carne e OCM in generale. Vorrei ricordare che questa proposta è stata votata anche da noi in Parlamento, destina 3% del primo pilastro per OCM in settori non ortofood. Io avevo proposto 5%, siamo rimasti a 3%, forse in Consiglio ci potete dare una mano, che io penso soprattutto anche dal punto di vista italiano, che ha comunque delle filiere importanti dove questo strumento potrebbe anche funzionare. Un aumento dal 3 al 5% sarebbe una buona cosa. Giovani, abbiamo aumentato tutti i massimali per quanto riguarda il supporto ai giovani del primo pilastro, la ridistribuzione del 2% del primo pilastro diventa non da facoltativo, passa obbligatorio, quindi gli stati lo devono fare, però io penso in generale l'agricoltura diventa attrattiva per i giovani se economicamente valida, cioè un giovane va
a fare l'agricoltore se vede un futuro per sé e per la sua famiglia a fare l'agricoltore, quindi è un compito che va oltre il semplice aiuto che è importante il secondo pilastro, ma cioè, ogni tentativo che rende l'agricoltura o politica che rende l'agricoltura più attraente, anche economicamente più sostenibile, secondo me porta i giovani a fare agricoltori. Beh, io sui titoli storici devo dire qui forse qualche cosa che non piacerà a tutti in sala, mi rendo perfettamente conto, però io penso che c'è tempo per finirla con i titoli storici e non è più percepibile che noi facciamo una politica fino al 2027 e che andiamo a pagare nel 2027 soldi solo perché uno ha cancellato una vacca o un bovino nell'anno 2000. Non funziona più. Io mi sono battuto, ho avuto successo anche perché l'unico compromesso che non è stato votato martedì era proprio sulla convergenza interna, sulla fine dei titoli storici. Il Parlamento adesso ha votato con due voti di differenza che i titoli storici devono finire entro il 2026 con una piena convergenza interna. Questo non significa, a mio avviso, che qualcuno dice beh, abbiamo in Italia un'agricoltura diversificata e qualche settore ha più bisogno di altri. Mi rendo perfettamente conto. Mi rendo conto che chi ha il riso non lo posso portare da 700 euro a 300 euro da un anno all'altro in 3 anni. Però ci sono i premi accoppiati. Quindi se uno oggi il riso va benissimo. Piani strategici, decisione nazionale a dare una parte dell'accoppiato al riso o a altri settori dove si pensa che questo abbia bisogno, però chi ha il riso adesso e non chi lo aveva nel 2000 e chi ha il tabacco adesso non chi lo aveva nel 2000. Quindi siamo un po' seri su queste cose, andiamo a premiare chi fa veramente agricoltura e non usa il titolo solo per fare un po' di cassa, perché questo secondo me all'agricoltura non serve a niente. Grazie, direi che con questa provocazione di Dorfman possiamo chiudere. Grazie a tutti. Lascio il microfono a Mimmo Vita. Non sono io che devo chiudere, se mai c'è il direttore eccetera, io volevo solo fare la pubblicità, mi pagano per questo, 2 appuntamenti prossimi importanti. Se volete ricordare, il 19 maggio alla ZIS c'è il Festival delle DOP, solo che il Presidente Giustiniani ha fretta deve andare via, quindi vediamo veloci, e l'altro il 13 giugno a Conegliano, il primo dei 3 incontri del Trittico Vitivinicolo. Con questo mi faccio interprete anche dei saluti del direttore, vi ringraziamo molto, faremo ancora queste cose immagino, e buon pranzo a tutti e arrivederci.